Serve un taglio necessario per salvare il Palazzo Vescovile di Agrigento minacciato dalla frana. L'intervento ritenuto urgente è stato già programmato, i lavori appaltati dalla Protezione Civile Provinciale. Si tratta di una separazione strutturale di porzione dell'edificio interessato dal movimento franoso in modo da salvaguardare le parti ancora integre. Opere messe in conto oltre un anno fa e successivamente progettate e ora appaltate. L'importo si aggira sui 70.000 euro, poca cosa ovviamente, ma utile per provare a tamponare l'emergenza. L'intervento consentirà di realizzare il distacco tra la parete storica e quella costruita negli anni 60 che oggi insiste sulla linea di frattura del Colle di San Gerlando. Questo per evitare che ci sia un trasferimento di forze tra la parte stabile e quella di recente realizzazione con effetto trascinamento, ovvero che una parte spinga l'altra verso il basso e aumenti il carico. Il cantiere dovrebbe avere una durata limitata e rientra in quel filone di singoli progetti messi in campo da Protezione Civile e Ufficio Beni Culturali della Curia di Agrigento per fronteggiare il pericolo. In attesa delle incisive opere di consolidamento, oltre al taglio del Palazzo Vescovile per alleggerire il carico sul costone, nell'incontro tecnico dei giorni scorsi a Palazzo dei Giganti è stata individuata anche la strada dell'abbattimento dell'ex Museo Diocesano Minissi. E sempre in tema di lavori preliminari è arrivato al Comune di Agrigento il decreto di finanziamento per interventi sulla cattedrale. Nello specifico si tratta del posizionamento di alcune catene regolabili destinate ad irrigidire il bene per restituirgli la sua struttura scatolare.